Prima ha rubato ad un'anziana la borsa e il giubbotto, poi ha colpito con un pugno un'operatrice sociosanitaria. Il tutto è accaduto nel tardo pomeriggio di martedì tra i corridoi del Cafoncello di Treviso. Protagonista un paziente 27enne di nazionalità straniera, degente del reparto di prima medicina dell'ospedale trevigiano. È stato il personale sanitario a sorprendere l'uomo mentre stava sottraendo il giubbino e la borsetta ad una signora di 79 anni impegnata a prestare assistenza all'anziano marito ricoverato. Scoperto da alcune operatrici che gli hanno intimato di restituire quanto rubato, il giovane, anziché abbandonare l'area furtiva, ha colpito con un pugno una di loro, cercando di fuggire verso il parcheggio riservato ai dipendenti. Il tempestivo intervento dell'operatore del posto di polizia del nosocomio e di una volante della questura ha consentito di bloccare il 27enne e di arrestarlo in flagranza per rapina. La successiva perquisizione ha permesso di recuperare gli effetti personali che sono stati immediatamente riconsegnati alla 79enne. Il presidio della Polizia di Stato presso l'ospedale Cafoncello si dimostra un baluardo fondamentale a tutela dell'incolumità del personale sanitario e dei cittadini. Le parole del questore di Treviso, Alessandra Simone.